Poi ti devo dare un suggerimento perché vedo che è arrivato anche il professore Pregliasco secondo me tra le hit dovresti aggiungere la mia canzone preferita del momento Sissi Vax Sissi Vax Sissi Vax Sissi Vax Vacciniamoci Sissi Hai visto? Siete già una hit L'ho imparata subito Pregliasco hai capito? L'ha già cosa cantare Gianni Canà Sissi Vax Sissi Vax Magnifico, magnifico Sono... Spettacolo così Aprirò lo spettacolo così Sissi Vax Sissi Vax Vacciniamoci Vacciniamoci Se tranquillo vuoi stare I nonni non baciare Nonni non baciare Sissi Vax Vacciniamoci Beh Il Covid non ci sarà più se ci aiuti anche tu Allora se fate una serata voi due insieme Io mi faccio tamponi Spacchiamo Per tre giorni di fila pur di venire Ve lo dico Fin da ora Allora Caprarica Grazie a tutti